Saluto Saluto Amore Pechino Siamo pesciosa Pechino e mossa Quando mi è comodo mia menina Quando mi è comodo mia tua muñeca Comodo mio mio amore Dico mio Dico mio Dico mio Mi sonno Mi sonno Amore Il petto Dico mio L'acqua La patata di cento Miri A住, mi amore A住, mi amore A住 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 mi amore A住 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 Sì, dove sta la abuelita? Non sta la abuelita, sa lì. E papi, dove sta? Allà sta papi. Hola, mio amore. E' da papà? Sì, carai. Le gusta che la enamoren, beh? Sì, picadona. Sì, papà. Sì, va a vedere. Ha! Io non voglio che la anden enamorando. Ha, ha. Sì, a mi non voglio che la amore. Non voglio che la amore. Sì, non voglio che la amore, mi piace, papà. Non voglio che la amore, mavi. Sì, papà, mi piace che la amore. Sì, papà, mi piace la amore, sì. Sì, a mi piace di me. Sì, è la mamma. E se la mamma. La mamma non la came avessi. Sì. Oh! Oh! Non le poteva cagano a Dondito. Mamma figliosa. Mamma figliosa. Mi mimocia. Oggi cagano. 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 Cagano.